a diffondere questa preghiera e noi interrompiamo un momentino il canto per iniziare la preghiera del rosario e ad ogni mistero proponiamo un canto mariano. Dio vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Dio, perdona le nostre colpe. Dacci il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Stiamo concludendo questo momento di devozione mariana e mi permetto di richiamare a me e a voi, al termine quasi di questo anno giubilare, che si concluderà alla fine di novembre, che cosa e quale frutto abbiamo cercato di trarre da questo anno in cui la Chiesa, il Papa in particolare, ci invitava a riscoprire non solo l'amore, ma quello che è frutto dell'amore, la misericordia di Dio. Non intendo entrare così in un modo curioso nelle vostre coscienze, però ecco, chiediamoci quanto ci siamo abituati, quanto ci siamo allenati al perdono verso gli altri. Non è facile perdonare. Eppure la vita si rende ancora più difficile se manca questa semplicità di rapporti e quella carità di relazioni che danno ancora pace e non tormento. E prima di lasciarci vorrei esprimere quel grazie, anzitutto anche al tempo che ci ha permesso di concludere. Poi l'amministrazione comunale e la Proloco, che ha collaborato veramente più di ogni altro anno a rendere così più bella e anche riprendendo le tradizioni antiche dei nostri borghi. La promessa che mi hanno detto è che il prossimo anno partirà prima la preparazione, meglio sarà la realizzazione e meglio ancora la conclusione della festa. Se il signor Sindaco intende salutare, volentieri. A timore perché mi pare che la fascia l'ha nella borsa, scommetto. No, io vi saluto veramente caramente. Ha detto giustamente Don Piero che la Proloco e l'amministrazione quest'anno si sono impegnate moltissimo per riprendere le nostre tradizioni così importanti che ci legano ai valori fondanti della nostra civiltà, non ultimo quello dei valori cattolici. Quindi è una promessa, l'anno prossimo ci saremo, però non mi sembra opportuno chiudere, tocca a voi chiudere. Certo. Grazie. Ecco, l'ultimo grazie a questa bella coppia, anche di carabinieri. Ecco, ringraziamo per la nostra partecipazione e presenza. Quello che conta è che non si fermi in una giornata, ma la festa del Rosario, con la pratica del Rosario, se non l'avete dimenticata, un tempo si pregava nelle famiglie, si spegne la televisione per poco, senza perdere nulla dei grandi contenuti che talvolta si trasmette, e ci guadagniamo un po' in protezione della Madonna. Adesso a titolo informativo devo dire che quelli che hanno le mandorle, le robe, sono in corso martiri e il dentista